Yes, saluta. Quindi quanto abbiamo fatto fino ad ora? Mal di piano abbiamo ora, no? Ok, una discesa, ma che è? Non mi ricordavo più che cosa fosse una discesa. No? Attenzione al sorpasso. Piotta sta bici! Oh, io sono un po' qui!
si è concluso con una discesa strepitosa. Quanto è stata lunga la discesa? 25, anzi molto bene, sono le mie gambe che hanno accusato un po' in salita, però vabbè, ce l'abbiamo fatta. Hans voleva fare il doppio di quello che abbiamo fatto oggi, ma se lo farà da solo. Se lo farà da solo. Bella, bella scimmia.